Oggi non dovete chiedere nessuno, perché troppi bote e mi soccorre due, ma le persone sbagliate. E ora, se il coccorone ti dice, fidate di me, ti vanno a ridere. Tu le hai promesse, le belle parole, non sai proprio che te ne fanno. Fai buono, ma apri l'occhio, prima che faccia il coccorone, renda il tuo cuore. Perché chi ci trassa senza merito, ti scombina l'anima, continua a essere brava, sincera, ma non ti fa trattare come fosse una scema. Guardi, ora che ti ho lasciato, voglio fare due altre uova, nata innamorata, nata con me, una che ti affortunava scimità e stronzata, come se erano cose normali. Una che aveva 100 possibilità e non sbaglia più, e tu sbagliavi sempre. Una che teneva l'occhio solo per te, una che ti metteva con il primo posto, addirittura prima essa. Una che pure si attrativa, ti perdonava e ti difendeva con tutto quanto. E volevo fare un bel lì, lei, e le hai fatte in gelosia, e le hai fatte a stronz, e le hai fatte a cagliare. E allora, brava, brava, voglio fare il giorno, capito, conata, serena e felice. Sai come mi ha soffritto, poi tu, hai voglia di foscema, hai voglia di girare, ma da fermare con me, non la trovi giù. Grazie. Grazie.